Previsioni del tempo per giovedì 10 febbraio. Saremo ancora interessati da un non relativo campo di alte pressioni, da correnti secche e settentrionali, garanti di tempo stabile e soleggiato, pur con banchi di nebbia all'alba sulle aree pianeggianti della Puglia e qualche foschia sulle coste. Nel pomeriggio bel tempo con cieli sereni su tutta la regione. Bel tempo con cieli sereni anche in Basilicata per l'intera giornata, eccetto nubi medio-basse in spessimento sulla Lucania Tirrenica, con possibilità di deboli piovigini sul Marateano. In Molise, al mattino sulle coste, bel tempo ma con qualche foschia. In montagna, bel tempo con cieli sereni, che si stenderà anche alla Litorana nel pomeriggio. trebimeteo.com. Consulta le previsioni sempre aggiornate su trebimeteo.com.